San Giovanni Apostolo ci dice che chi osserva i suoi comandamenti, cioè i comandamenti di Gesù, e rimane in Dio e Dio è in lui. Fratelli e sorelle, c'è un grande potere, una grande grazia quando compiamo la volontà di Dio, quando viviamo nella volontà di Dio. C'è una cosa meravigliosa che si realizza nella nostra vita, perché Dio sta con noi. Qui si tratta di vivere nella volontà di Dio, come lo dice tante volte Luisa Picaretti, entrare in questa volontà di Dio, perché spesso noi non entriamo nella volontà di Dio, facciamo la nostra volontà, addirittura cerchiamo di imporre a Dio la nostra volontà, con le preghiere che facciamo, le nostre intenzioni. Non chiediamo nelle nostre preghiere la nostra sottomissione alla volontà di Dio, il fatto di accettare gli eventi della giornata come vengono, il fatto di accettare la croce, ma chiediamo a Dio di toglierci la croce, di fare la nostra volontà, il nostro benessere, il nostro comodo. Ci dice ancora l'Apostolo San Giovanni che qualunque cosa chiediamo la riceviamo da Dio perché osserviamo i Suoi comandamenti. Dunque, in questo momento, se noi osserviamo i comandamenti di Dio, possiamo chiedere a Dio di frenare tutti i progetti che gli uomini malefici hanno progettato contro il mondo. Vivendo nel peccato, fratelli e sorelle, noi diamo il permesso ai malvagi di flagellare l'umanità, anche gli innocenti. In altre parole, vivendo nel peccato, noi diamo permesso ai malvagi di agire. Se noi italiani osserviamo la volontà di Dio, i Suoi comandamenti, basta che ci organizziamo per pregare, freneremo tutte le leggi malefici che il nostro Parlamento può fare contro di noi, contro i cittadini. In altre parole, se soffriamo, siamo noi che vogliamo soffrire. Abbiamo deciso, vogliamo soffrire, perché abbiamo rifiutato di osservare i comandamenti di Dio. E rifiutando di osservare i comandamenti di Dio, accusiamo Dio dicendo: ma dov'è Dio? Perché Dio non ci ascolta? Perché Dio non fa questo? Perché Dio permette questo? Accusiamo addirittura Dio. I colpevoli accusano l'innocente. I colpevoli siamo noi. Vogliamo sempre una vita comoda a noi, alla nostra umanità. Non ci vogliamo elevare, non vogliamo andare oltre. Dice ancora San Giovanni: in questo conosciamo che Egli rimane in noi, dallo Spirito che ci ha dato. Dunque, quando noi osserviamo i comandamenti di Dio, siamo con Dio
lo Spirito Santo scende in noi. Il fatto di osservare i comandamenti di Dio ci introduce nella Santissima Trinità. Noi osserviamo i comandamenti di Gesù, il suo insegnamento, Dio Padre rimane in noi e lo Spirito Santo rimane in noi. È Gesù che ci apre il portone, la porta, non lo so, la finestra, il portone della Santissima Trinità. E noi decidiamo di entrare nella vita trinitaria osservando i suoi comandamenti, i suoi insegnamenti. Fratelli e sorelle, se tutto il mondo si converte oggi e riconosce Gesù Cristo come il suo Signore, io vi assicuro che tutte le pandemie cadono, si frenano, scompariscono, tutte le sofferenze spariscono, finiscono, le malattie strane, le malattie rare spariscono, i tumori, le guerre, tutte le cose brutte, la carestia, la vita difficile, tutto sparisce con la nostra adesione a Gesù Cristo. Ma come il mondo è posseduto dallo spirito dell'Anticristo, come ce lo dice sempre San Giovanni in questa lettura, l'Anticristo che non vuole riconoscere Dio, che non vuole riconoscere Gesù Cristo, colui che è anticristo, colui che è contro Cristo. Anche molti anticristi in mezzo a noi, chiunque finge di essere cristiano ma è contro Cristo, finge di essere cristiano però nel suo comportamento agisce contro l'insegnamento di Gesù. Insegna agli altri di fare il contrario di ciò che Gesù ha insegnato. La sua vita non testimonia la vita di Gesù, la sua vita testimonia l'anti-insegnamento di Gesù. E facendo questo, fratelli e sorelle, vi assicuro, la sofferenza non può che aumentare nel mondo, facendoci degli anticristo, quelli che combattono Cristo, quelli che non danno la testimonianza di Cristo pur essendo battezzati, andando in chiesa, ma fanno il contrario, dicono il contrario. Prendono una parte degli insegnamenti, lo esaltano, l'altra parte dell'insegnamento di Gesù lo trascurano. Sono dei veri anticristi che non sanno riconoscersi come essendo dell'anticristo. Ma dobbiamo cercare di mettere questa parola del nostro Signore Gesù Cristo in pratica oggi, che ci rapporta l'Evangelista San Matteo. San Matteo dice, riporta le parole di Gesù che ci dice: convertitevi perché il regno dei cieli è vicino. Il regno dei cieli significa, come l'ho spiegato, entreremo nella vita trinitaria, la vita della Santissima Trinità. Avremo la familiarità con Dio Padre, con lo Spirito Santo e con il suo Figlio, nostro Signore Gesù. E tutto questo succede con la conversione, il fatto di adottare una vita nuova, il fatto di fare l'inversione di marcia, di cambiare la strada, di lasciare la strada sbagliata che stavamo seguendo
per prendere la buona strada della salvezza. In questa strada ci sforzeremo di compiere la volontà di Dio, di vivere gli insegnamenti di Gesù. Smetteremo di essere degli anticristo. Smetteremo di combattere Gesù Cristo. Perché la Chiesa oggi è piena delle persone che non vivono nella vera verità. Ci sono delle persone che vogliono piegare Dio a loro, e Dio che si deve convertire alla loro umanità, alle loro passioni che giustificano, alla loro mentalità errata che giustificano. Non sono loro che si devono convertire a Dio, no, è Dio che si deve adattare. Convertitevi perché il regno dei cieli è vicino. Se non ci convertiamo, non avremo mai accesso al regno dei cieli. Il regno dei cieli ha già cominciato, ma non è ancora pienamente realizzato. Signore, aiutaci a convertirci, aiutaci a vivere, a credere e a vivere i tuoi insegnamenti. Padre Santo, rimane con noi. Spirito Santo, vieni in noi. Amen. Sia